La crisi economica dopo il Covid-19 rischia di schiacciare ulteriormente la Sicilia in grosse difficoltà. Tra i settori maggiormente colpiti vi è il settore turistico e della ristorazione, che fa seriamente fatica ad andare avanti, ed anche il settore degli enti locali per le minori entrate tributarie versate dai contribuenti. È il quadro sintetico che esce fuori dal rapporto della Banca d'Italia che delinea la situazione della Sicilia. Una situazione delicata e che mette in pericolo la situazione economica. Un'impresa su 4 è a corto di liquidità, una su 3 nel settore turistico e ricettivo, con serie ed oggettive difficoltà finanziarie. Un mercato del lavoro debole, con pochi occupati, molti contratti a tempo determinato e brevi, una forte incidenza del sommerso che in Sicilia in appena 5 mesi ha fatto ricorso a 45 milioni di ore di cassa integrazione per i lavoratori. Ed anche per gli enti locali la situazione è veramente in crisi per le entrate che sfiorano il 50%. Le imprese hanno avuto una drastica riduzione dei ricavi, soprattutto nel comparto del turismo, che negli ultimi anni aveva mostrato percentuali positive e che adesso sembra preoccupare per la imminente stagione estiva 2020. Il grande rischio riguarda, come si legge nel rapporto dei tecnici di Banca d'Italia, il mercato del lavoro. Se l'occupazione pre-crisi era stabile, adesso la Sicilia rischia di pagare un prezzo altissimo nel dopo coronavirus per la sua debolezza strutturale. Solo il 41% degli occupati contro il 59% della media nazionale, una forte incidenza dei contratti a termine e del lavoro nero. Le assunzioni di fatti nei primi 5 mesi sono calate notevolmente con il ricorso alla cassa integrazione. Speriamo comunque che l'Isoli torni al più presto alla normalità, rilanciando fra tutti il settore turistico alberghiero, che può sicuramente produrre un fortissimo incremento economico.